Capitolo IV. Antonio De Robertis e l'affare dei falsi Van Gogh. Il primo scandalo di rilievo sui falsi Van Gogh scoppia nel 28. Durante la preparazione di una mostra a Berlino, Walter Filchenfield, giovane collaboratore del mercante d'arte Paul Cassirer, fa presente all'organizzatore e curatore Jacob Barth della FAIL, lo stesso che ha appena concluso il primo catalogo generale delle opere di Van Gogh, che alcuni quadri posti alle pareti alternati stridono tra di loro. Si scopre così che i 33 quadri stridenti vengono tutti dalla stessa persona, Otto Walker, giovane gallerista rampante e spregiudicato di Berlino, avviato a questa professione dopo varie vicissitudini. Otto è infatti stato prima concessionario di vendita di automezzi pesanti, ballerino di fila, attore e via dicendo. Il della FAIL deve precipitosamente annotare sul suo catalogo che vanno espunte queste 33 opere. Seguirà nel 30 un appendice del titolo Le Faux Van Gogh, tentativo tardivo di rimediare ad una pecca iniziale del catalogo. Otto Walker, dopo un processo durato parecchi mesi, durante il quale sfilano critici disinvolti dai pareri contrastanti dove tutti sono contro tutti, uno squallido spettacolo di incompetenza e pressapochismo, viene condannato a 2 anni di carcere. C'è gran fretta di chiudere lo scandalo e alcune dichiarazioni anonime apparse sui giornali che coinvolgerebbero nell'affare anche i fratelli Claude Emile e Amédée Schufenecker di Parigi, uno pittore e l'altro ex mercante di vini pregiati, convertitosi al più lucroso mercato dell'arte, cadono misteriosamente nel nulla. Per circa 60 anni su quella vicenda scende una cortina di silenzio impenetrabile. Il 27 gennaio del 94, in terza pagina, il Corriere della Sera titola: "Ma questi girasoli non sono di Van Gogh", riportando la tesi di uno studioso di Milano, Antonio De Robertis, che dopo anni di studi finanziati con una vincita in televisione di 100 milioni di lire nel 1990, proprio sulla vita e le opere di Vincent Van Gogh, viene allo scoperto denunciando come falsi proprio i girasoli, acquistati il 30 marzo dell'87 dalla società giapponese di assicurazioni Yasuda, in un'asta da Christie pari per 60 miliardi, all'epoca la cifra più alta mai pagata per un quadro. Al momento questa rivelazione esplosiva non sembra avere un grande impatto, nonostante che De Robertis contatti con grande impegno organi di stampa e responsabili di musei, case d'asta e studiosi di tutto il mondo. Secondo De Robertis, il falsario che ha dipinto l'opera è proprio Claude-Émile Schufenecker, morto nel 1934. A seguito di un organico ampliamento delle sue ricerche, finalizzata alla preparazione di un catalogo sulle opere disperse di Van Gogh, lo studioso milanese scopre che delle circa 60 opere di Van Gogh nel catalogo della FAIL, passate dalle mani dei fratelli Schufenecker, ben 30 sarebbero false, per lo più copie derivate da originali in loro possesso. Tra queste una in particolare attira la sua attenzione: Giardina Ouvers, nota negli ultimi anni in Francia per la clamorosa azione giudiziaria promossa. Scusate, c'ho il singhiozzo. Nota negli ultimi anni in Francia per la clamorosa azione giudiziaria promossa e vinta dal suo ex proprietario, Jean-Jacques Walter, al quale lo Stato francese vieta nell'89 l'esportazione dell'opera all'estero per notifica, considerandola di grandissimo valore culturale. Il divieto all'esportazione aveva fortemente deprezzato il quadro, tanto che nel 92 dalla vendita dal banchiere Verne erano stati incassati 14 miliardi,
contro il 90 della stima. L'anno successivo Walter intenta la causa, la vince e nel febbraio del 96 lo Stato francese deve risarcirla per 50 miliardi. Nel frattempo, il 9 dicembre del 94, De Robertis si reca a Parigi a colloquio con Jean-Marie Tasset, caporedattore cultura del Figaro, e lo convince della falsità dell'opera. Al punto che il giornalista, dopo un anno e mezzo di indagini e un altro incontro a Milano il 5 marzo 96, realizza un dossier inchiesta che la direzione del suo giornale non vuole pubblicare, essendo Vars uno dei proprietari delle Figaro, com'è che si dice? Poco di meno, vabbè, qualcosa del genere. Verrà poi pubblicato sulle Figaro del 10 novembre 98. Un primo articolo uscito su Le Canard Enchaîné il 10 luglio 96, seguito da Le Monde il 27 settembre e il 29 novembre. Accende la miccia, questa volta la notizia non cade nel vuoto. Se è vero che il quadro, messo in vendita all'asta da Tajani il 10 dicembre 96, dagli eredi di Burns, nel frattempo deceduto, rimane invenduto per la cifra base irrisoria di 9 miliardi. Questo fatto segnala che dopo 70 anni sta per scoppiare un secondo scandalo sui falsi Van Gogh. Se nel 28 dalla Faille fosse stato più perspicace, forse non si sarebbero dovuti aspettare 70 anni. Tutto il mondo del mercato dell'arte è messo su quadro dalle indagini su Girasoli Yasuda, pubblicizzata da De Robertis persino su autorevoli organi di stampa giapponesi e che rimbalzano dalla Francia all'Inghilterra, alla Germania, all'Olanda e negli Stati Uniti. Geraldine Norman, autorevole giornalista inglese d'arte, conduce per un anno un'accuratissima inchiesta a vasto raggio che la porterà a intervistare i più autorevoli studiosi di Van Gogh e di tutto il mondo. De Robertis viene intervistato 2 volte a Milano, nel febbraio e nel maggio del 97. Alla fine il clamoroso risultato della sua indagine, presentata il 26 ottobre del 97 in un documentario su Channel 4, parla di ben 94 falsi Van Gogh, segnalati da vari studiosi e facendo di capo a ben 4 diverse fonti di falsificazione. I fratelli Schufenecker, i Gachet padre e figlio, Eugène Maurer e Théodore Duret. Sotto il fuoco di fila della stampa internazionale, la dirigenza del Museo Van Gogh esce alla scoperta il 24 novembre 97, confermando l'autenticità dei girasoli Yasuda, ma avvertendo che sono maturi i tempi per la costituzione di una commissione internazionale di esperti che possa verificare l'autenticità dell'opera. I proprietari del quadro sono così interessati alla questione che nel 91 la Yasuda decide di patrocinare l'ampliamento del museo Van Gogh con un finanziamento di circa 50 miliardi. I lavori dovrebbero essere ultimati entro il 99. Verso la fine del 97 una studiosa canadese, Bogomila Welsh Oberov, annuncia un suo saggio che verrà pubblicato all'inizio del marzo 98 sul Burlington Magazine e che scioglierà definitivamente il dubbio a favore dell'autenticità dei girasoli Yasuda. Il saggio esce, ma anziché stroncare la discussione non fa che inasprire le divergenze, al punto che il museo Van Gogh organizza per il 15 maggio 98 un simposio a Londra.
Questo libro l'avevamo trovato di sfuggita, così, en passant in una bancaria a libraccio. Era in offerta. Bel colpo. Tanto più che in una posizione dove l'avrebbe potuto trovare chiunque.